Ciao! In questo video ti mostrerò come cambiare lo sfondo sul tuo Mac. Per cambiare lo sfondo sul tuo Mac vai su Impostazioni di sistema, poi vai su Sfondo e adesso puoi scegliere uno. Di questi qui puoi anche impostare un colore, qualsiasi altra cosa che vuoi, oppure puoi cliccare su aggiungi una foto o aggiungi una cartella o un album e poi potrai sceglierlo dalle foto o dai file e io imposterò questo sfondo e puoi vedere che adesso è impostato. Questo è tutto per oggi, non dimenticare di mettere mi piace e iscriverti, ci vediamo la prossima volta.